Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video, un video che volevo fare da un sacco di tempo ma non avevo ancora avuto modo. Oggi vi parlo del VMware modulo gestione carichi. Cos'ha di speciale? È che è da 32 A, una tipologia di prodotto che vi era interessata moltissimo quando avevo pubblicato il video del BTcino F80GC, video che vi consiglio di andare a guardare comunque, perché in quel video farò vedere dei passaggi dell'installazione che non farò vedere in questo video per non diventare ripetitivo e per non dilungarmi troppo, ma sicuramente dopo aver guardato quello e aver guardato anche questo vi sarete fatti un'idea precisa di che dispositivo vi serve e di come deve essere installato. Installazione che ovviamente in teoria non potreste svolgere in autonomia, perché andiamo a mettere le mani dentro il quadro elettrico e facciamo una modifica all'impianto elettrico che potrebbe essere certificato per lo stato in cui si trova, o vi rivolgete a un professionista o tirate giù il contatore, lavorate in sicurezza nel quadro e provate a montarlo seguendo le mie istruzioni. A cosa serve questo dispositivo? Serve a evitare che vi scatti il contatore, soprattutto adesso che stanno cambiando i contatori e sono ancora più sensibili e precisi. Durante il corso del video analizzeremo anche le istruzioni che vengono rilasciate con i nuovi contatori, tutte le caratteristiche e i tempi di intervento. Con questo dispositivo riusciremo ad evitare di dover correre anche solo in cantina, ma nel peggiore dei casi chissà dove in mezzo alla strada, per riattaccare il contatore se per caso scatta per il superamento carico, cosa che capita spesso anche a me ma che non capiterà più. Ora, senza perdere tempo, vi faccio vedere il prodotto, vi do due nozioni su come va installato, vi farò anche uno schemino semplice per capire come installarlo e come gestire tutti i collegamenti e poi lo proviamo dal vivo per vedere come si comporta. Ma prima di andare avanti vi ricordo di iscrivervi al canale e attivare tutte le notifiche e di seguirmi su Instagram Massidattoli, perché metto sempre tutti i post dei video che sto preparando e dei contenuti che ho appena pubblicato sul canale. Attesissimo VMware, si chiama VE475000, relay di controllo carichi 230 volt, la caratteristica che porta a 32 A. Scatola semplicissima come tutti i prodotti VMware. Qui c'è il modulo, qui c'è il manuale. Guardiamo un attimo la costruzione del modulo. Abbiamo una morsettiera superiore, una inferiore. Nella morsettiera superiore ci sarà l'alimentazione del dispositivo e il controllo carico. Sotto ci sarà il relay di scambio. Occupa 2 DIN, quindi 2 moduli. Qui c'è un pratico sportellino a protezione dei pulsanti funzione e dell'allarme. Posteriormente abbiamo il vano batteria, ma non è un vero e proprio vano batteria, semplicemente hanno usato il case di altri dispositivi che invece qui hanno una batteria tampone. Lui ha un tampone interno. Tra l'altro questa moneta, per chi la conosce, ha un valore inestimabile. Sul lato del dispositivo troviamo già lo schema di collegamento, semplicissimo, ma adesso poi ve lo spiego a modo mio un po' più chiaro, diciamo. Fase neutro di alimentazione, quindi morsetto 1 e 3. Morsetto 4 che misura il carico. Cosa succede? Che il morsetto 4 va ad alimentare sia il comune del relay di scambio e sia gli utilizzatori prioritari. Il relay di scambio, che è normalmente chiuso, cosa farà? Una volta raggiunto l'allarme, apre. Quello che più ci interessa è questa dicitura sul lato, quindi 32 A, che sono 6600 watt, quindi va bene per gestire forniture casalinghe o di attività commerciali monofase fino a 6 kW. Il manuale, che è completamente in italiano, poi dietro c'è anche l'inglese ma lingua principale italiano, dà tutte le caratteristiche, le spiegazioni, lo schema di collegamento e soprattutto la modalità di programmazione. Ora lo alimento per programmarlo e vi spiego un attimino come va collegato e cosa dovete fare a casa vostra. Ok, ora l'ho collegato provvisoriamente a banco con solo l'alimentazione. Vi ricordo fase a sinistra morsetto 1, neutro a destra morsetto 3. Lo alimento. Lui si accende, ha un display semplicissimo LCD, niente di super tecnologico, ma fa quello che deve fare. Il display è retroilluminato di verde, sta acceso 30 secondi, poi va in stand-by. Prima di andare avanti con la configurazione che farò nel mio caso, volevo fare una considerazione. Io ho già i nuovi contatori che stanno cambiando in questo periodo. Come funzionano? Il contatore elettronico, come quelli vecchi, per un tempo illimitato ci dà una disponibilità di energia del 10%. Cosa vuol dire? Che se abbiamo una fornitura da 3 kW, lui senza problemi ci fornirà fino a 3300 kW, senza segnalare nulla e senza andare in protezione. Se abbiamo una fornitura di 6 kW, 6,6 kW a tempo illimitato.
Cosa ci dice poi il fornitore? Che arrivati invece a 1 kW in più della fornitura, quindi se da 3 arriviamo a 4 ma stando entro i 4, ci lasciano usare questa potenza per 3 ore. Cosa succede invece se superiamo più di 1 kW, quindi più di 1000 watt? Dopo 2 minuti scatta. Quindi questo cosa vuol dire? Che io, avendo a casa mia una fornitura di 3 kW, io non avevo bisogno di questo dispositivo. Questo qua l'ho preso solo per farvelo vedere. Lo monterò lo stesso, funzionerà, a me sarebbe bastato anche il biticino. Detto questo, una fornitura di 3 kW mi dà possibilità di usare fino a 3,3 kW e mi dà possibilità di usare fino a 4 kW per al massimo 3 ore. Lo imposterò che al raggiungimento dei 3,3 kW, quindi 3300 watt, lui mi deve staccare il carico secondario. Questo per essere sicuro di non avere il distacco della potenza, ma io potrei benissimo impostarlo a casa mia con un tempo di 2 minuti inferiore ai 2 minuti, superati anche i 4 kW. Questo è il concetto di funzionamento. Quindi dopo tutta subriacatura di numeri che vi ho dato, voi vi starete chiedendo: ma come cavolo lo devo impostare in base alla mia fornitura? Se avete una fornitura di 3 kW potete impostarlo che al raggiungimento dei 4000 watt, quindi 1000 oltre la fornitura che andrebbe in distacco in 120 secondi, voi potrete impostarlo che al raggiungimento di 4000 watt dopo magari 60 secondi deve staccare, così siete tranquilli. Se avete una fornitura da 4 kW e mezzo, impostate che a 5500 watt dopo 60 secondi stacca. Se avete 6 kW lo impostate che a 7000 watt dopo 60 secondi stacca. Sarete così sicuri di non avere il distacco, ma io nel mio caso con una fornitura da 3 kW, per essere ancora più sicuro e per abbassare anche i consumi, che male non fa, lo imposterò che a 3300 watt deve già andarmi in allarme. Quindi come lavora? Lui, raggiunto un set point, stacca il carico. T-on rappresenta il tempo in cui veniamo avvisati con l'allarme prima di staccare il carico. TPE rappresenta il tempo nel quale deve avvisarci acusticamente. T-off è molto importante perché è il tempo che lui ci darà per staccare gli elettrodomestici, gli utilizzatori che ci stanno facendo superare la soglia, prima di ridargli corrente. Questo è il concetto. Ora proviamo a programmarlo. Con il tasto PR la prima voce che si accende è set. Set point in kilowatt è rappresentato quando abbiamo lampeggianti set ed eco, quindi soglia di potenza. Set eco ok, diamo il tasto ok e qua si imposta il valore. Io da 3,7 lo abbasso a 3,2,90, così sono tranquillo. Poi abbiamo la clessidra con set, che vuol dire T-on, rappresenta il tempo di preallarme, ovvero quanto tempo la potenza deve essere superiore al set point prima che il carico venga effettivamente rilasciato. È espressa in secondi. Cosa succede? Se io arrivo a 3400 watt sono tranquillo perché entro le 3 ore il fornitore non mi fa staccare il contatore, ma io, per non consumare neanche troppo, voglio che comunque quel preallarme ci sia, lo attivo, T-on clessidra più set, questo, 60 secondi prima del distacco mi va bene, così per un minuto mi dà il preallarme e poi stacca. Poi abbiamo TBE, cicalino più clessidra. TBE rappresenta il tempo di allarme acustico e lo lascio uguale al preallarme. Poi abbiamo T-off, clessidra set più eco, che è il tempo nel quale il distacco rimane effettivamente così. Dopodiché verrà ridato 120 secondi, quindi mi dà il tempo 2 minuti per andare a staccare gli elettrodomestici. Io lo alzo un pochino, gliene do anche 3 di minuti a mia moglie di tempo. L'importante è che va a staccare quello che non deve stare acceso. 180 secondi. Ok, questa è tutta la programmazione che si deve fare. Prima gli diciamo la soglia, poi il tempo per il quale ci deve essere il preallarme prima di staccare, il tempo in cui il cicalino deve suonare e il tempo che passa prima di riattaccare tutto quanto. Superamento del set point. Se la potenza supera la soglia, il simbolo set e il valore misurato lampeggiano e si attiva la suoneria. La suoneria mentre suona si può tacitare premendo il tasto PR, quindi mentre suona, se premiamo PR
PCR verrà zittita, c'è la procedura per resettare i parametri, rifiuto del rilascio carico. Durante le fasi di preallarme T-on e T-off è possibile rifiutare il rilascio del carico premendo il tasto OK. La durata del rifiuto del distacco è di circa 2 ore e mezza e non è modificabile. Quindi se mentre va in preallarme io decido che volontariamente voglio bypassare la procedura del controllo carichi, basta premere OK durante il preallarme e lui disattiva il suo intervento per 2 ore e mezza. Se noi vogliamo invece riattivare il funzionamento del dispositivo dopo aver premuto il tasto OK e aver quindi interrotto il ciclo, per riattivarlo prima di 2 ore e mezza è necessario disalimentare e rialimentare lo strumento. Avete visto che la programmazione è semplicissima, sono 3 valori. Ora vi spiego come lo collegherò nel mio impianto. Vi porto l'esempio di una situazione tipo che potreste avere a casa, ossia con un generale che può essere un magnetotermico o un magnetotermico differenziale. Ad esempio esce una linea con fase neutro che va a fare in questo caso 2 magnetotermici che potrebbero essere un 16 per la forza e un 10 per la luce. Vedete che fase neutro sono ponticellate perché tutto quello che è in uscita dal generale è ponticellato a monte di tutti quelli che possono essere i vari magnetotermici. Ma cosa dovremmo fare? Dovremmo staccare il neutro, che è la linea principale di uscita del nostro generale, e come da schema dobbiamo portarla al piedino 4, quindi dal 4 ci sarà tutto il carico dell'alloggio. In questo caso questo filo è tutto il carico dell'alloggio perché è l'unico che va a fare tutti i magnetotermici. Cosa succede però? Che noi non avremo più un unico carico, ma dovremo dividere i neutri in base alle zone che vogliamo differenziare. Se ad esempio vogliamo dare priorità alle luci in modo da non rimanere al buio, noi prenderemo il neutro che va al nostro generale forza in questo caso e il solo neutro andrà sul piedino 6, ossia il contatto che rimane chiuso finché il relè non disabilita l'uscita, mentre il neutro della linea prioritaria, che deve stare sempre alimentata, sarà ponticellato in uscita dal 4 o sul morsetto 7 o direttamente sul morsetto 4 con 2 fili. Ve lo spiego meglio con uno schemino semplice. Noi potremmo avere ad esempio il nostro generale che esce con la fase che va alla forza, che a sua volta è ponticellata e va alla fase della luce, con di conseguenza il neutro che fa la stessa cosa. Quindi avremo in uscita tutto il carico gestito dal generale che va in parallelo su tutti i magnetotermici. Dopo invece cosa avremo? Avremo il generale che va sempre a dare la fase in parallelo a tutti i magnetotermici. In più la fase dobbiamo portarla anche al morsetto 1 per alimentare il nostro dispositivo. Poi dopo sarà tutto un gioco di neutri, perché il neutro andrà portato al piedino 3, tutto quello che andava al generale va staccato e va gestito direttamente dal nostro dispositivo. L'unico neutro che esce deve andare al dispositivo. Nel caso dovete rispettare le sezioni, perché per gestire tutto questo carico ci va un filo con una sezione di 6 mm quadri, quindi una cordina da 6. Vi procurate un pezzo di neutro da 6 e fate questo collegamento. Tutto quello che il nostro misuratore deve controllare è il carico in uscita. Il carico in uscita avviene dal piedino 4. Vuol dire che dal nostro 4 uscirà un neutro sempre da 6. Questo neutro va ad alimentare direttamente la luce, perché è il carico prioritario che deve stare sempre alimentato, e andrà poi a dare il comune al relè di scambio interno del dispositivo. Questo ponticello qua può essere fatto qua come può essere fatto qua. Possono anche esserci 2 fili che da qui partono e vanno sia al 7 che al neutro della luce. La linea della forza, che è quella non prioritaria, uscirà dal piedino 6, quindi il neutro della forza esce dal piedino 6. Cosa succede poi? Che quando lui raggiunge i parametri che abbiamo impostato, alimenta il relè interno che semplicemente scambia di posizione il filo dal 7 al 6, diventa dal 7 all'8. Questo va via. Quindi si apre il contatto, questo neutro qua va a mancare, quindi la forza in questo caso non riceve più il neutro, ma la luce sì. Questo per il tempo prestabilito che abbiamo impostato, dopodiché questo neutro verrà ripristinato. Come funziona il relè di scambio? Scambia semplicemente la continuità tra il 7 e il 6, che diventa tra il 7 e l'8. Cosa vuol dire? Che noi su questo dispositivo non avviene come sul BTcino che avevamo una programmazione di funzionamento. Qui è tutto gestito in un unico modo, semplicemente se noi colleghiamo
un carico, un neutro al 6, quando raggiunge le condizioni questo neutro verrà a mancare. Se io invece lo voglio usare al contrario, cioè attivare un qualcosa quando lui raggiunge le condizioni, userò il filo 8 perché sul filo 8 non c'è mai il neutro, ma il neutro viene switchato nel momento in cui va in allarme. Quindi se ad esempio ho un segnalatore acustico, gli porterò una fase diretta anche qui e il neutro in uscita dall'8. In questo modo questo dispositivo, in questo caso una suoneria, una campana, quello che è, comincerà a suonare quando lui raggiunge le condizioni. Il piedino 6 non è utilizzato e lui comincerà a suonare, ma c'è anche una terza opzione, usare tutti e due i piedini. Quindi noi abbiamo tutto il nostro impianto alimentato, quando raggiunge le condizioni mi toglie il neutro dal 6, quindi si spegne l'utilizzatore che sta consumando troppa corrente e contemporaneamente mi alimenta questa cosa che emette una segnalazione. Questo è lo schema principale di come funziona il dispositivo, le combinazioni poi sono svariate in base alla condizione in cui si trova l'oggetto da montare. Nel collegamento, attenzione solo a un dettaglio non trascurabile. Il relè di scambio interno al dispositivo, questo qui, gestisce solo 16 A, che sono 3300 watt. Quindi i famosi 32 A, cioè 6600 watt da gestire per il nostro dispositivo, sono da dividere. Il carico prioritario e il carico non prioritario devono dare una somma totale di 32 A, 6600 watt, ma il neutro che passa qui nel contatto di scambio deve essere solo da 16 A, non oltre, altrimenti danneggiamo il relè interno. È una condizione facilmente gestibile perché su una fornitura 6 kW da 6600 watt è facile riuscire a dividere i carichi in modo da gestire il prioritario e il non prioritario. Ma se questo non fosse possibile, bisogna aggiungere un altro relè, magari nella barra DIN, tipo questo è un relè da 25 A. Come funziona? Lui, vedete, ha dei fili che sono A1 e A2, questi qua sopra. Questo morsetto e questo morsetto ha una bobina di 230 volt. Quando viene eccitata, chiude il passaggio tra questi contatti. Quindi come possiamo montarlo? Mettiamo qui il nostro relè da 25 A. Nel contatto che va a chiudere portiamo direttamente il neutro, che in questo modo viene sempre misurato dal nostro dispositivo, e in uscita lo mandiamo al carico non prioritario. Poi questo relè è da alimentare. Noi possiamo portargli ad esempio la fase diretta e per alimentare la bobina, che deve stare sempre alimentata per tutto il tempo in cui il relè di scambio interno è chiuso e non va in allarme, prendiamo un neutro sempre dal nostro carico, lo portiamo al contatto e lo mandiamo alla bobina del nostro relè. In questo modo, quando il dispositivo è a riposo, conta tutto il carico del neutro che va a gestire il nostro carico prioritario, il carico non prioritario che passa attraverso il contatto del relè ausiliario che è sempre eccitato fin quando passa il neutro dal contatto del nostro Wemer. In tutta questa situazione avremo una lettura leggermente sfalsata perché nel conteggio del carico totale, oltre ai due prioritari e non prioritari, c'è anche l'assorbimento del relè, ma è assolutamente trascurabile. Quando lui staccherà questo contatto, va a mancare il neutro al nostro relè, che non lo dà più al carico non prioritario. Funziona tutto allo stesso modo, ma in questo modo non sovraccarichiamo il relè interno del dispositivo e non rischiamo di danneggiarlo. Anche di questo vi lascio il link in descrizione. L'applicazione che farò invece ad esempio a casa mia, dove adesso lo installerò fisicamente, è ancora diversa, perché io a casa mia ho un generale che va a fare vari magnetotermici, tra cui una linea bagni. Quindi io ho due bagni e hanno una linea dedicata che arriva nel quadro. Lo collego in modo che quando verrà usato il forno, ad esempio in cucina, non ci possono essere problemi con la corrente nei bagni, perché succede spesso che magari in cucina attacchiamo o il forno o la lavastoviglie e quando la moglie di turno in bagno va ad asciugarsi i capelli in un bagno o magari va nell'altro a farsi la doccia e accende la stufetta, scatta il contatore. Quindi come lo collego? Porterò la fase diretta ai bagni, porterò una fase per alimentare il dispositivo, poi avrò il neutro che esce e va al piedino 3, il piedino 4 uscirà per andare a fare tutto il resto dei magnetotermici e come linea non prioritaria io metterò solo i bagni. Il neutro andrà a fare anche il piedino 7 e dal 6 uscirà il neutro per i bagni. In questo modo, quando lui raggiungerà la soglia, dopo il tempo impostato toglierà corrente nei due bagni indipendentemente da quale sia quello con l'utilizzatore che sta creando il problema. Ma ora questa cosa la simulo veramente nel mio ambiente domestico e vi faccio vedere come funziona.
Ok, questa è la situazione a riposo del mio impianto che comunque tira 400 watt senza avere nulla di acceso. Ora vado ad accendere il forno in cucina. Vedete che immediatamente la lettura sale effettivamente sul consumo del forno e si stabilizza intorno ai 2005-2006. Ora vado ad accendere un phon nel bagno di mia moglie. Vedete che sale immediatamente il consumo e il dispositivo va in allarme. Questo per i 60 secondi che abbiamo impostato come preallarme, dopodiché staccherà il carico non prioritario. Ok, è trascorso il tempo dei 60 secondi, ha staccato il carico, infatti si è spenta anche la luce. Ora per i successivi 180 secondi rimarrà così, dopodiché riattiverà il carico. Bene, abbiamo visto come si collega, come lavora, vi ho spiegato un attimino le varie tipologie di schema di come poterlo collegare. Nel mio caso l'ho tarato a 3300 watt, ma con 32 A gestisce fino a 6600 watt. Questo vuol dire che le utenze fino a 6 kW più il 10% di concessione rientrano perfettamente nel range di funzionamento di questo dispositivo. Purtroppo molti di voi hanno guastato il BTcino perché l'hanno sovraccaricato. Questo diventa il prodotto secondo me universale, perché con 32 A lo montiamo tranquillamente in impianti un po' più piccoli da 3 kW come il mio, ma siamo tranquilli che anche col 4,5 e con il 6 riusciamo a gestire i carichi di casa senza far scattare il contatore. Certo, non è un dispositivo smart, per controllare gli assorbimenti anche a livello smart ho fatto vari video, tra cui il Power 3 e soprattutto il Power Meter, che è un ottimo prodotto, però a livello di funzionamento, di distacco, questo qua, almeno di quelli che ho visto finora, di tutte le tipologie che ho potuto valutare, è il sistema migliore, tant'è vero che è diventato fisso a casa mia. Vi lascio il link in descrizione, costa sui 64 euro esattamente come il BTcino. Il link per acquistarlo e gli aggiornamenti sui nuovi video li troverete come sempre nel mio canale Telegram, i link di Massidattoli, o per acquistarlo potete anche consultare direttamente la mia pagina Amazon, Massidattoli Tech Solution. Se il video vi è piaciuto, come al solito un bel like, mi raccomando iscrivetevi al canale, per qualsiasi domanda scrivetemelo nei commenti o all'assistenza @massidattoli.it. Noi ci vediamo al prossimo video in una diretta del giovedì sera. Ciao da Massidattoli!